ma raga il frigo è vuoto un terreno vuoto? uno scroto? il frigo è vuoto pardicelle d'azoto ma chi va in moto? ho detto che il frigo è vuoto chi è che mi fa le foto? ma fiori di lotto non c'è un cazzo da mangiare è ora di cenare? le palle ti fan male ma che cazzo mangiamo?